Non so se posso la vedo cazzo che sta a portare, che è sta cosa? Shhh, guarda sta assoluto L'ho lasciata una sera da portare i guardi stasera Tanto va la gatta all'ardo che ci lascia Luigi Pardo Ma che c'entra Pardo? Sandro, mi hai portato a fare ammocchiate, pattigliere e amicizia lunga Ma quali ammocchiate? Cammina forza Papà, avvocato Signor Meta, bentornato Margherita, cara Il ragazzo è con lei? State insieme? No, che state insieme, mica, cioè non è che stiamo, è mio amico Sì, stiamo insieme Siete soli? Siamo in due Classico, direi Se mi attendete vado ad annunciare il vostro arrivo Ma certo Sandro, se vuoi sapendo mi hai portato Dammi un indizio, dimmi qualcosa Se no io prendo e me ne vado, te lo dico Clavo, sta tranquillo Non te se può fare una sorpresa, oh Non c'è nulla di equivoco o di strano Stai sereno, per favore Buonasera Buonasera Tu proprio di casa qua sei, eh? I coniugi Tancredi Persone squisite Pensa che lei si è sfondata tutte le sere Come sfondata? Sandro, sei roba dei sette Io mi cago sotto, prendo e me ne vado Ma ne vado? Ma stai buono, qua mi conoscono tutti Non alzavo Se i signori intanto vogliono accomodarsi per un drink Tra poco la serata entrerà nel vivo Grazie mille Come nel vivo? No, ma forza Buonasera Dario Bentrovato Il solito per me, grazie E ragazzo? Qualcosa di forte immagino Ma che ti sei pisciato addosso? Cosa c'ho paura, non so per niente a mio agio qua dentro Novellino, eh? Puzziamo sempre di terrore la prima volta Ma che buono Mamma mia, datte una sistemata, sei un disastro Se i signori sono pronti, possono cominciare Allora, da adesso fai quello che faccio io passo passo E l'importante è che se no uno parte a troppo e arriva a scompato l'altro Ragazzi, porto una cosetta per cominciare? Qualcosa da mettere in mezzo, per spizzicare Salume, formaggio, qualche di pascolana? C'è tutta sta cosa era per mangiare E' il nuovo proibizionismo Ma guarda che cazzo tocca fa per una cena fuori Fa una cosa mista, pensaci Che poi tutta sta cacciata tra due giorni riaprolo Ma guarda che cazzo tocca fa per una cena fuori Ma guarda che cazzo tocca fa per una cena fuori Ma guarda che cazzo tocca fa per una cena fuori